Lei è Spina, è Spina per noi con un abito lungo, a rosso, di viso e giù e trasparente, con decorazioni floreali. Un applauso per Spina! La tua voce è sempre una sì, un campionaggio di amore e spina. E mai in questa nella, abbiamo già parlato di un abito lungo, a rosso e tante,